Questo mondo è stato collegato Come era quello? Legato all'oscurità Presto sarà completamente chissato C'è davvero molto da imparare Capisci così poco Uno sforzo inutile Chi non sa nulla non può capire nulla Guarda questo piccolo posto Per il cuore che cerca la libertà Quest'isola è una prigione circondata dall'acqua E così questo ragazzo cercò di scappare dalla sua prigione Cercava un modo per attraversare in altri mondi E ha aperto il suo cuore all'oscurità Non disturbare La tua voce non può più raggiungerlo dove si trova Il suo cuore appartiene di nuovo all'oscurità Tutti i mondi iniziano nell'oscurità E anche fine Il cuore non è diverso L'oscurità germoglia dentro di esso Cresce Lo consuma Questa è la sua natura Alla fine Ogni cuore ritorna all'oscurità da cui è venuto Vedi L'oscurità è la vera essenza del cuore Non è vero Il cuore può essere debole E a volte può anche cedere Ma ho imparato Che in fondo c'è una luce che non si spegne mai Quindi sei arrivato fin qui E ancora non capisci nulla Ogni luce deve svanire Ogni cuore ritorna all'oscurità A presto A presto A presto A presto Grazie a tutti.